rimanendo negli States, nuovo sindaco di New York, un italiano della provincia di Benevento che verrà a Benevento in estate. Tu hai dato questa, mi hai dato questa esclusiva e io ci sarò lì a riprenderlo, di Sant'Agata dei Coti in provincia di Benevento. Fai quindi, bene, al limite andiamo insieme e lo intervistiamo. Senza dubbio, quindi l'Italia che comunque in America ha voce in capitolo. Beh, ma sai, è come molti dei nostri giovani laureati, aspiranti scienziati che non trovano lavoro in Italia, le gente di ricerca eccetera, e hanno successo all'estero. L'Italia all'estero, basta pensare anche a tutti i marchi del fascio dell'abbigliamento, no? Tu pensa i fratelli, insomma la coppia Gabbana, tu pensa a Diego della Valle, tu pensa a Versace, si affermano sul piano della moda internazionale. E abbiamo anche dei politici, perché se tu pensi che a New York per la prima volta in misura così grande ha trionfato un sindaco di Sant'Agata dei Goti, e il governatore è un Cuomo che già aveva avuto, e insomma praticamente abbiamo conquistato New York, si potrebbe dire. E la cosa interessante è che per la prima volta circa il 90% dell'elettorato che ha eletto il sindaco, diciamo di origine italiana, italo-americano, eccetera, l'elettorato nero e afro, cubano, afro-americano, ha votato oltre il 90% per il nuovo sindaco.